La signora Sandra, con una grazia composta che stento riusciva a celare el fermito di un'agitazione nervosa, si moveva per el salotto come un felino intrapola. Ogni suo gesto era studiato, milimetrico, intriso di quella consapevolezza che el destino della sua intera giornata e forse della sua intera carriera televisiva pendeva da um filo sutilissimo. Si guardo al specchio per el enzima volta, sistemandozia el coletto dell'abito con una punta di disperazione. Pronto? Aceito? Scusa, mas stava finendo di vestir-me. Si ma non ti preocupar-se pontual. Beo devuto trovar un abitudato e si um peu fuori dal mio clichê, capisci? Iogi voglio chamigio di chino come dona. Certo come dona que ela che veramente sono e non come Sandra la svampita lì di casa pianel capito? Si apunta col cardinal e mica posso apresentar-me a lui como una bufona chefe a sol rider como Raimundo, mas si non ti preocupar lascia far-me va bem se ao tata. La chiamata termino bruscamente, lasciando Sandra in um silenzio carico de expectativa. Tata, la fidata e mai de mata governante, a parve sulla solia, observando la senhora con que ela ria de suficienza che só o ano e de convivenza forzata putevan forjar. Tata. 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 Tata Madové? A senhora son que levedo che quima com é combinata? A perla tuta si no é che steo facendo na curadima grande. O capito tata ma se la levi per che meu marito laved cosi ricominciat con solito pulmish va ben? Ma senhora maio steo cosi in cocina mica vad di lá. Si maio ogio da far e pois sono stufa di farda pa ser fravo e du va ben? Sandra si volto, nervosa, verso la cocina da cui proveniva um odor intenso. E el rumor dei piatti era el batido cardíaco dela louro existenza, ritmo excessivo che scandiva louro giornate di Schermaglaico Nugali. O la pasta deve ser la pasta vado e é comi um momento. Buongiorno, ecco que esta é roupa del signor Raimundo. Va ben d'amico aciao. Signora indica al signor Raimundo che peri pascio firmato io. Grazi. Ma abbiamo capito vai via non ti impixiar vai. Si mama. Matata-me per che cosi vilana col portier? Si signora Luesioga a ragione comum que guardice lei deve andar deve sirvada por che que ela posta se e penso io. E el disordine regnava sovrano tra e pascia rivati quel matino. Sandra scrutava o scatol con suspeto, intuendo che dietro que cartonice se lá selenzimo engano, peguio, un'altra del strambriditata. Si matata che rouba é? E niente que esta é eco que esta lapu prender si per che vostra que este que investe deve ser mio. Su. Si a mio aspeti che controle subito. Matata-me que este paco que é endirizado a meu marido, não? Si luesio che é endirizado per a mio eco aspeti levede? Luvede. Via graça. Scusi non capisco e el su. Si guardi luvede che a mio é via graça la cintura. La cintura? Mas se entra la cintura? Si ela cintura dimagrante di cono che con que esta se pariscono subito e el graço la cellulute e che rassoda puri de sutia di posi. Raimundo, e el signor Raimundo, era el fantasma che el guiava in ogni conversazione, el obiettivo ultimo di ogni astucia di tata e el destinatario involuntario di ogni malinteso. Sandra sentiva e el peso del do bio primeiro sul peto. La cintura, e el paco, el iva, tudo se interessiava numa mataça che diventava sempre più difícil de se brogliar. O capito-me meu marido cosa se entra? Beniente no é che quando eu el o visto em televisão o pensado subito che per me era toca sana. Raimundo? Mano senhora no que esta la cintura é soltante che si cam stava nei consigli per glia que esti bisognava far na richesta telefonica e allora io investi farla nome mio el o fat nome del signor. Raimundo? Si a vero é que lei me deve scusar tanto pero io el o fat per averla subito se no xissá quando la mandavan. O capito-me se meu marido se ne acorge? No e come fia senhora ormai la cintura é que é tudo apagata por eliva precio lei por estar tranquila. La giornata prosseguiva e num crescendo de tensione. Sandra doveva uscir, doveva encontrar el cardinal, doveva demonstrar de ser na dona de espessor, lontana dalla macchieta che el mondo vedeva in lei.
Malacasa, quel microcosmo fato de corridor e porte-shoes, sembrava conspirar contra o delay. Vabs priam ben comum que senta tata que esta lá na esconda, e poidou padeço e eu por tropo da farn parliam quando torno. Va ben lasci fara bestia tranquila. O fãs que esta sei mancava mangimeno se voe de magrir. Senhora me scusi ma dó vai mess la posta? Perché? E perché seran tanti altri pacchetti forstra quelli cn eram mio. Ancora? E se perché con la cintura sera questo e que se escrito chamandavano ancho na casseta con l'estrusione visivo persio e eu devo veder magari aqui. Raimundo entra em cena con la sua solita, insoportabilaria di sa tutto e non capisce nulla. Le su demanderan laimes e tagliavana laria, le su provocazioni tentativi mal destridi stanar na veritascia lo istesso non sapeva discercar. Ma lasci star tata quel, ela posta di mio marito non lutoshino? Si senhora Luesio H. Ragion per magaritra que este ela minha casseta eco potreb per la devo controlar con e el videoregistrator. Mas se controlar que ele pu arrivar da momento ao outro, não? E enzi é colco vada silvada. Madov? Vada. Senhora senta aí ovado per me la controla lei. Ma cosa controle-se e o non o tempo de perder-se no que ele se na acorge, não? Vada de lache-se no meu marido se acorge. Mi acorgo de cosa? Diniente casmain parliam domani perché de sofreta. Nuno che domani no nuno di mi cosa stavi machinando? E el confronto era inevitável. Le parolvo lavan como pretili, cariche de ressentimento che non era mai da ver rabia, ma uma forma distorta de afeto, bisogno de scontro per sentir-se vivi. Senti o Alfredo e anche nerviei capito? Ai capito? E non o tempo per i nostri batibesci. Ma quali batibesci da SU. Esse putelioso. Cosa? O capito ben? Che cosa? Sputelioso-me. Esse achisse no dai fori el rospo. Fori el rospo-me. Ma non repetir que el chedico e o SO como ceifata tudo fai de tudo con e tu jo cheti per confonder liac. Liac. E non repetir. Eno adesso io ti dico basta perché io sono stufa deito a interrogatori deito a sistemi inquisitori. Si vab inquisitori si. Sandra se sentiva sofocar. Ognis o desiderio de emancipazione, de aparir seria composta, veniva pontualmente demolito dalla quotidianità daquela casa. E el cardinal, e provini, la trasmissione, tutto diventava una farsa. Tanto va ben lo stesso, io conto mi sento torciata se permuta guarda e io non posso più basta perché se continua cosa e finisce e io mi sparo. Ecco brava si fai ben, e presto anche la pistola per prima ti fai uscire el fiato. No carto certo imposizione il fai qualcun altro el fiato e eu me faxi uscir quando mi pare e eu ben altro da farsa es percar el mio fiato que conte. Assim per con la tata los presci per e. Con la tata? Con la tata? No car con le persone che mi stanno aspettando gente che mi rispetta che mi presa e mi considero una dona excepcional. Assim ci sono questi maturi? Ci sono? Quelli dell'UFA. UFA? Si contra F. L. Union Fratelanza Filantropica Feminil A. Raimundo, se presente e divertido, continuava a stusicar, ignorando se Sandra estava giocando na partita a scachi con la sua stessa reputazione. E el telefone se quilhava, portanto notizida mundo se lui controlava mas se lei voleva conquistar. E cosa significa A? CLUFB, LUFC, LUFD ma quel sono sessioni secondaria e capito? Ti basta? Pronto. Aceito? E qual i proviri? Ela mandata alla casseta com proviri? E non luesio se arrivata. Assim se é cola lila vedo é lisso o escritor si. Sia desse li guardo subito va ben. Senti-no piuttosto e eu ti devevo parlar de un'altra cosa e eu vorrei far provino una senhora no non H mai lavorato é una diciamo una dilettante per piacevol desinvolta-se no lei se stareb insomma io non o soldado proprio numa vadai numa é per la trasmissione non o più el eta per cert.
Cosa é que tu fai una bela cosa prepara tudo per el provina desso io lasciamo, e cosi magari se ela faxiam subito e va ben ciao ciao. Sandra cercava de manter el controlo, ma ogni parola di Raimondo era chiodo nella bara della sua dignità. La telefonata, e el cardinal se ela espetava, ela invita a acender da lui, tudo era labirinto de bugie e mes verità. Allora pronto la signora Marini per favore ela e Sandra sono Raimondo si Grazila e senta e voleve parlar se ricorda quando ela o axenata aquela minha transmissão eventual sua participação é que sei son del buono zi e voleve parlar num peu con lei se lei sendesse que da moon. Momento no tanto più chamia mogli devos ser cosi possiamo parlar livremente. E quando eu digo na cosa é que ela achar se neva più con que esta transmissão que io con que este telefonat io. Guarda-se per me puoi chamar e telefonar con chi voi sai. Cima dove vai ao funeral? Che funeral mas che funeral Raimondo e o oggi devo encontrar-me com persone série se persino um cardinal che vuol conoscer-me. Assim? E... Vai. Ciao. Ciao vai. A propósito del rospo. Qual rospo? Tu non volvisce sputassi el rospo? Non se più bisogno se io ripensata vi ragion tu non devi più sputar. Ma perché non vuoi più che sputi el rospo? Non se di li andar se non esio che ti aspetta se el cardinal non sputar vai. Se el cardinal che mi aspetta? Se appunto el cardinal non ti aspetta ciao. E el susseguir-se de gli e venti sembrava acelerar verso final cautico. Ogni volta che una porta si chiudeva, un'altra si spalancava e se una nuova incompreensão. La figura dell'avvocato, ela irrosione della signora della Via Graça, e el confronto tra le diverse expectative, e el salotto era diventato e el palcoscenico de teatro della surdo. Ferma dove stia fermavado e eu apro. Mas ignore Raimondo e eu devevo cercar na cosa ali. Ma cosa dovevo cercar? Senta el pa crescete con la posta ma dove é finito? Ma cosa é fiada e cosi semplice lei con la posta é rouba mia senvada. Allora levado ceder alla senhora Sandra. Ma qual senhora se ne é andata ma poi cosa é fia vestita cosi se nevada via. Ciao. Buongiorno. Permesso. Ma como permessa lei é permesso tudo. Non scherzia siu. Si tudo lo sa che ogni su desidrio é un ordem per lei. Lo sa perché se aqui? Ma certo per la transmissão ma prima per mi permetto una cosa di baciar que esta sua mamina. Raimondo non cominciamo si parte da alemã poi é como van a finir. Numa perché mi ha preso? Quelli sono altri quelli cominciano con el dito e eu mia contento della mano e poi si vedrà. Non si vedrà niente. Io non voglio che la trasmissione sia un pretesto. Un pretesto la trasmissione ma per carità la trasmissione è vera. E el susseguir-se di dialoghi, di accuse, di ritrattazioni, criava una sinfonia di rumori che Sandra non riusciva più a distinguere. E el desiderio de autenticidade se encontrava constantemente com la mascera pela società e em parte el marito, limpo no vano. E eu não recordo-me cadei pretestíssimo li e eu volevo sol saber-se lei a que seta de participar-se da el su consenso. Davvero? Mas se el produtora já informado tudo é pronto basta chalei-se de acordo. E che Raimondo vede abbiamo cominciado per cheiro-se que este fato, não? A desse che devo decidir non lo esse o sono impreparata mi sento impreparata. Ma numa qual impreparata lei deve ser sol se stessa cosa espontânea natural naive. Non é só di cosa dir. Ma lei non deve preocupar-se di cosa deve dir lei é cosa e bela lei deve ser se stessa gliel o detto. Ansias petie. Venga. Venga Sandra prego. Si acomodi. Grazi. Adesso il faxio veder alcuni provenido e altre candidata alla stessa trasmissione. Certo non sono alla sua alteza ma per aver unidia é que lei deve mostrar-lhe sua qualità como fan louro. Atenta aos expressionians. Si. Ed ecco voi la dimostrazione della nostra serietà.
Le vostre natis é col saran como queste e vostri glutei saran sodim elastici como li desidrate. Massandra mi é fiaveder. No scusi numa que esta deve ser na casseta usata se ano registrado sopra perris permear. No tia calma que desse siam forse qua. E el resultato é col que davanti é vostri oxi. É quiel tretano ideal. Basta. Ma pershi mi ha preso lei? E o certi non se este osa? Num momento ma qual ixerzino? E o credevo chefu seri provini é stato nas vista. O nas vista? Li si é visto tudo benissimo. Si quel si per non erano e provini per lei. Nu? Allora sai che cosa lhe dico? E lá por cima volta a certo cose se lhe guarda lei da sol. Am non mi ved più. Numa Sandra non faxia cosi. Mas si ha mes quel nastro? Quel chi? Latata? Era latata? E si che cercava e el pa crescete la cosa. Dové? É cola li. É cola. La cintura ela prova. Dixe? Che aquela casseta de lá é sua. Mia? Si sua. E dové? La casseta con e provini que ela mia. Dové? Signor mond non luesio. Forse que pui ser questa. Si forse questa. Signor mond mi deve scusar tanto pero. Si cami pa crescete irano guali e omi son sbagliata. Ma come sbagliata? Ma chi se el indirizzo se é tanto de nome nu? Bastava legar. Non sa legar. Si luesio ma e el fato é se enche sulaltra. Si capis se será el nome su. Allora bastava controlar. Non mi deve arrivar que ela rouba ali. Io non ho bisogno di rassodar mil partibase. E el desastro era compiuto. Ogni tentativo de remediar portava um novo, clamoroso equívoco. Ela arrivo dela representante de via graça fui el toco final, una farsa nella farsa che avrebbe fatto impallidir qualsiasi dramaturgo di professione. Ma allora non ela ha scoperto. Che cosa? Niente signor mondo niente. Non si preoccupi é che se stato disguido. Ma qual é el disguido? Guardilei non si deve preocupar per che é tutta colpa del postmanagia. Pois sua mogli vi spiegará tutto. Beh io vado di là a prenderlo. Dove? Lei non si muove dico capito? Non si muove per che non finisce cosi. Non si arrabia mica cosi quando torna mia mogli. Faremo e conti faremo. Pronto Sandra sono Raimundo. No prego milas si parlar. Devo spiegar. Non riatata-se. No outro vato e provini persil posso demonstrar che. Pronto. Ha riatatacato porca. Anui como di e provini. Se non vli faxio veder que ela mica si convince. Sandra sono e el personal. Posso entrar? Si prego ma. Scusi lei é? Non mi riconosce. Sono Letizia Bonsanti que ela dela via graça. Via graça? Mas si presente la cintura de imigrante é que lastoria na rata con el cuor e l'alegreza cherrichedi. E el sol de matino di giugno filtrava del persiano socsciuse, designando motivigium trici sul tapeto del salotto. Sandra si guardava al specchio con un misto di trepidazione e una punta di ironia. Quel giorno era diverso. Non era la Sandra di sempre, non era la mogli che Raimundo spesso definiva-se vampita tra una battuta pungente e um suspiro. Oggi doveva ser impeccabil, una dona di spessor, pronta a encontrar cardinal che, si disseva, apresasse la conversazione colta e lo spirito elevato. Ao telefono, la sua voz era ferma, quase solene, mentre parlava com Tata.
Tata, ascolta-me bem, sar pontual. O dovuto cercar o nabito se destacasse completamente dal mio solito clichê. Oggi vogli ser giudicata perché ela sono realmente una donna con la maiuscola, non la caricatura che spesso appare nei salotti milanesi. E con il cardinal non posso permitter-me di presentar-me como una buffona. Lascia farme mi occuper di tutto con la massima serietà. Dall'altra parte dela Linnea, Tata, como sempre, estava cercando de manter el ordine na casa che sembrava possuir una volontà propria. Ma non appena Sandra appoggio e el recevitor, la sua attenzione fu ricamata dal rumor di passi furtivi e dal solito caos che ele guiava tra il muro domestiche. Tata, che cosa combini? Perché sei consiata in questo modo? La governante, intenta combater na batalha persa contra la propria filhote, rispose com fio de voz. Senhora, esteu fazendo na cura dimagrante, é uma questão de sobrevivência. Il prego non si faxia veder cosi dal signor Raimundo, altrimenti ricominciamo con il solito pulmis. Sandra suspiro. Non era giornata per il pulmis. Doveva pensar ao encontro con il cardinal. Ma il destino, sotto forma di pasci postali e malindesi, era inaguato. E el portier aveva appena consegnato una montagna di scatol, una del quali sembrava contenere il loghetto del desidrio di Tata, una cintura dimagrante, reclamisata in televisione come un miracolo per la silhouette. Sandra, distratta dai pensieri per la giornata, non aveva dato peso alla provenienza di quel pacco. Si scoprì poi, con horror, che l'ordine era stato effettuato a nome di Raimundo. Raimundo, se se ne accorge, será la fin, murmurou Sandra, cercando de esconder la scatola dietro na poltrona. Mas Raimundo, como moço da sexto senso infalível per el caos, fez-se el seu ingresso em cena proprio em aquele momento. E el seu volto era uma macheira de impaciência. Che cosa stai machinando? Sputa el rospo. La tensione traído era palpável, duelo verbal fato de stockade rápido e de fez brilhante. Sandra cercava de desviar, de manter contegno, mas a presença de Raimundo era uma tempesta che non lasciava spazio alla calma. E el marito, dal canto sul, era concentrato na sua personal missione, voleva lançar uma nova transmissão televisiva e estava cercando, com il suo método discutibile, de convencer uma certa senhora Marini a participar. La situazione precipito quando, in un crescendo di equivoci, la cassetta con l'estrusione della cintura dimagrante finì nel videoregistrador, proprio mentre Raimundo estava cercando de mostrar a una candidata alcuni provini per la sua trasmissione. Sullo schermo per ver immagini che non avevano nulla a che far con il lavoro, scatenando imbarazzo che si sarebbe tagliato con un coltello. La signora Marini, sentendo-se ofesa, semeando-se batendo a porta, lasciando Raimundo só a contemplar el desastro. Ma el colpo di cena non era ancora arrivato. La representante della dita produtrice della cintura, una donna di nome Letizia, fez irrosione in casa con el avvocato al seguito, convinta che Sandra fosse la responsabile de crollo de imagine del loro prodotto. Fu in quel momento che la casa divenne el palcoscenico de una comedia de glia ruri. Tata cercava de salvar el salvabil, Sandra provava manter na parvenza de dignità, e Raimundo se trovava ao centro de uragano de spiegazioni e reclami. La discussione divenne gruviglio di parole, intreccio de ego e malindesi. La signora Marini, el avvocato, e el produtor, la cintura, la casseta. Tudo se mescolava in una danza frenética. Raimundo, exausto, guarda la mogli con un sguardo che diceva tutto. Sandra, forse meglio che il cardinal aspeti. Credo che oggi il nostro destino sia scritto in un pacco sbagliato. Sandra, finalmente abbassando la guardia, lasciou escapar na risata sincera. Era la risata di chicapisce che la vita, con tutta la sua sordità e il suo piccolo machinità, non è altro che grande, maravilhoso teatro. Che barba, che noia, disse enfim, citando el marito in un momento de inaspettata complicità. E el cardinal non el avrebbe mai conosciuto aquele giorno, ma forse, in quella cocina invasa dai pasci e dai batibesci, Sandra aveva imparato qualcosa di più profondo sulla natura umana, che la perfezione noiosa e che la vita vera, aquela fata de inciampi e de risate.
É a única aventura che valga da ver la pena di ser vissuta. Così, tra il caos di una giornata assurda, Sandra e Raimondo si ritrovarono, per un istante, uniti nella consapevolezza che, nun istante tutto, non avrebbe saputo vivere l'uno senza l'altra. E nel silenzio che seguì la partenza de gli ospiti inaspettati, la casa sembra finalmente trovar una paz serena, pronta a ricominciare il giorno dopo, con la stessa inesauribile vitalità. Ecco la riscritura del copione in una forma narrativa coerente, mantenendo a originalità del texto e seguendo rigorosamente le tue indicazioni. E el mattino si apriva con una luz incerta che filtrava dal finestre del apartamento de Vianello, iluminando el caos silencioso che solitamente precede le tempeste do mestiço. Sandra, imersa em um turbine de frenesia, parlava ao telefone, cercando de manter na composteza che stonava con la tensione del momento. Estava cercando de vestir-se, uma empresa ardua considerando che cercava de endossar um habito che se desgostasse dal clichê de Sandra la svampita. La sua intenzione era chiara, voleva ser giudicata come la dona che era nel profondo, non come el personaggio televisivo cui el marito Raimonda l'aveva costretta per anni. E el cardinal stava per receber-la e lei non poteva permeter-se de arrivar vestida da bufona. Tata, la colonna portante della casa, apparve in quel momento, ma fu subito apostrofata da una Sandra nervosa. La dona se era apresentata con una tuta dimagrante, experimento che stava tentando de nasconder sotto camiço da cocina, temendo, non a torto, le pulmiche del signor Raimondo. Mentre Sandra tentava digestir l'incombenza della giornata, e el portier bussò alla porta. La confusione regnava sovrana. Trapascia arrivati per error e una gestione approximativa della posta, si scoprì che Tata aveva ordinato na cintura dimagrante, facendo-os expedir e el paca nome del signor Raimundo per pura comodità. Sandra, furiosa mal stesso tempo preocupada che el marido potesse scoprir l'engano, tento de nasconder-la refurtiva. La tensione tra i due coniugi era palpabile. Raimundo, sempre pronto a scavar na segretia altrui, iniziu el su tipico interrogatório inquisitorio, jogo al gato e al topo che si ripeteva ormai da anni. Lui voleva saber cosa lei stesse machinando, lei voleva só escapar verso e suoi apontamento importanti, verso gente che, secondo lei, la precisava davvero. La situazione precipita quando Raimundo, nel tentativo de portar avanti el su projeto per una trasmissione televisiva, cerco de coinvolger la signora Marini. Nel trambusto, le cassette si scambiarono. Al posto de provini profissionali per la trasmissione, finissò il videoregistratore na registrazione decisamente men consona, che lasciu tutti a boca aperta. El embarazo fu total. Sandra, furiosa per esser stata exposta a una tal humilhazione, acusò Raimundo de haver accettato tutto. Ma la verità era che Tata, nel suo maldestro tentativo de cobrir el pasticcio della cintura, aveva involuntariamente sabotado la credibilidade entre ambi. Nel frattempo, a par vincena Letizia Bonsanti, la ragazza che prestava el volto publicitario proprio per la Via Grace, la marca della cintura dimagrante. La situazione divenne una farsa teatral. Letizia se trovava ali per resolver na causa legal contra el azienda che ela aveva licenciata a causa del su presunto scarso qualitas tetis. El avocado Spinetti e el gerente dela Via Grace se uniram ao cerchio, dando vita a confronto surreal sul qualità physique e profissionali. Sandra, sentendo-se parte em causa, reivindica a sua superiorità, sfidando Cindy, la modela portata da Letizia, e numa sorta de judizio estético público e senza senso. Raimundo, observando a cena com um misto de desconcerto e divertimento cínico, compreende que não se era più modo de salvar a dignidade dela jornada. Tata, cercando de mediar em modo gofo, não fez altro che pegiorar le cose, rendendo ele confronto gruvigli inextricabile de equivoci. Quando finalmente el silencio cal nella stanza, dopo grida ele recriminazioni, Sandra guarda el voto, consapevolce el encontro con el cardinal era ormai sogno lontano. Raimundo, suspirando profundamente, pronunciou a sua frase de rito, que ela chasegnava a fim de ogni batalha. Che barba, che noia, che barba, che noia. Era la fim de un ato, sipario che calava-se una vita fatta di piccole machinerie incompressioni, ma vissuta, nel ben nel mal, sempre sotto Lucia que se canti della ribalta quotidiana che lor stessia van criato.
La casa torna nel silenzio, ma Elsa por di quella giornata sarebbe rimasta lungo nei corridoi, ricordo di quanto, a volte, la vita possa somigliare una farsa scritta da qualcuno che si diverte a mescolar le carte. E così, tra una cintura dimagrante, cardinal mancato e nastro vídeo registrato ao momento sbagliato, e Elsie pariu-se sciuse definitivamente esse una giornata che, come tanti altre, non sarebbe mai stata dimenticata. Transformando-se in una del tanto pagine de uma comédia humana che non conosceva fim.